Ciao a tutti, oggi facciamo le saline a formaggio Mettete nel robot la rama di plastica Noi ci mettiamo tutti gli ingerenti, ma più semplici Uno Formaggio Farina Pepe E sale E ora frulliamo Amici dovrete ottenere una palla E si inserverà questo Se lo metteremo qua E un altro che lo metteremo sopra E poi Con lo scenderemo Iniziamo Prima che facciamo un po' con le mani Anche quello che ha cello con i bugli E' un po' con i bugli D'accordo E facciamo tutte così Ora mettiamo a tenuto amici le spannellate con il latte Per se le mani E adesso amici il fanno Ed ecco le mie saline di bambigiano Guardate come sono belle fatte I piedi E così Assaggiamole Sono bellissime Sono bellissime Sono bellissime